documenti faticosi di poche pagine. Specialmente quelli della Radar Digest non erano nuovi a questo tipo di operazioni commerciali. Dunque, verso la fine della propria vita Duven ebbe a dire: salvo Rembrandt o Franz Hals, non comprerò mai pittori che non siano italiani. Posso vendere qualsiasi Rembrandt o Franz Hals, per quanto modesto, ma quando si arriva al Rinascimento si trova la bellezza fisica. E i miei clienti vogliono la bellezza fisica. Qualche volta, tuttavia, egli violava la regola. Comprerò una madre con fanciullo di Reynolds, perché gli parve un quadro di prim'ordine, anche se la madre aveva un aspetto troppo dimesso. Ma i clienti non volevano una madre casalinga. Il dipinto fu poi venduto all'asta e comprato da John J. Johnson, un magistrato di Filadelfia, e ora appartiene al Philadelphia Museum. Scusate. I clienti di Duven non solo non volevano le massaie, ma neppure le donne grasse. Si creò così una certa freddezza fra loro e il grande pittore fiammingo Rubens. Senza occhiali non ci vedo più una sega. Sicché Duven trovò difficoltà a soddisfare la sua predilezione per quell'artista. Una volta, tuttavia, perse la testa e comprò una Madonna di Rubens. Ma a pulitura venuta la Madonna si rivelò per una madre che allattava. E poiché i suoi clienti, oltre a disinteressarsi delle massaie e delle donne grasse, si disinteressavano anche delle madri che allattavano, Duven fu costretto a relegare anche quel dipinto in cantina. Più tardi scoprì che i suoi clienti non erano ben disposti neppure verso i pirati, che avevano una faccia bonaria. Con l'andare degli anni nel sotterraneo di Duven si accumula una quantità di madri che allattavano, di massaie, di pirati e di uomini senza donne, di quadri che avevano violato il settimo comandamento, di opere della scuola di Barbizon e di moderni. Il valore di quella bizzarra raccolta diventò incalcolabile. Venda le cantine, lo supplicava il suo amministratore. Venda le cantine e paghi i debiti. Ma Duven era affezionato al sotterraneo e non si accorgeva di avere debiti. Una volta le suggerirono che, se non voleva vendere il contenuto delle cantine col proprio nome, avrebbe potuto dare la roba a Condler, il quale ne avrebbe tratto per lui un immenso guadagno. Ma Duven non poteva permettere al suo più pericoloso rivale di spartire qualcosa con lui. Perché devo procurare affari a Knodler con la mia roba? Diceva, ignorando completamente il fatto che Knodler era già un ottimo affarista e non votò la sua cantina. Dopo il suo primo affare con Duven, Samuel H. Kress, il proprietario dei grandi magazzini che portano il suo nome, confidò a un amico che non sarebbe più tornato da lui a causa dei prezzi. E quando inevitabilmente vi tornò, l'amico gli chiese: credevo che tu non saresti più andato da Duven. Che cosa ti ci ha fatto tornare? Il fatto che possiede cose che non posso trovare altrove, rispose Kress. Diceva la pura verità, è una verità che ogni cliente di Duven doveva scoprire da solo.
Una volta, tuttavia, Dubin fu costretto ad accordare a un cliente uno sconto eccezionale. La signora Gilbert Miller, moglie dell'impresario e figlia del finanziere Jules Bache, entrò un giorno da Dubin per dare un'occhiata a certi quadri che suo padre aveva in animo di comprare. I quadri non la entusiasmarono. Senza farsi troppe illusioni, chiese all'aiutante di Dubin, Bertram Boggis, se lì non ci fosse nulla che avesse meno di 4 secoli. Boggis la condusse allora in un'altra stanza e le mostrò Don Manuel Osorio de Zuniga, di Goya, il piccolo ragazzo in rosso che grazie alle riproduzioni è diventato uno dei quadri più famosi del mondo. La signora Miller se ne innamorò e tornata a casa dichiarò al padre che non avrebbe potuto vivere senza il ragazzo in rosso. Bache confidò la passione della figlia a Dubin, il quale lodò il gusto della signora Miller e chiese $275.000, 171.875.000 lire dell'epoca. Per soddisfare quella passione, Bache accettò immediatamente. Per soddisfare quella passione, Bache accettò immediatamente. Vi rileggo tutto il periodo perché se no non ci capite. Bache confidò la passione della figlia a Dubin, il quale lodò il gusto della signora Miller e chiese $275.000 per soddisfare quella passione. Bache accettò immediatamente. Il genero di Bache, Gilbert Miller, si mostrò invece di diverso parere. Per prima cosa dichiarò non esisteva un Goya che valesse $275.000. Il gran pubblico conosceva Goya meno di adesso. Inoltre provava la netta sensazione di aver già visto in qualche luogo il ragazzo in rosso. Si mise perciò a indagare e scoprì che il quadro era appartenuto alla moglie del commediografo francese Henry Bernstein. Miller andò a trovare Bernstein. Henry gli disse: ho l'impressione di aver già visto quel quadro. Certo che l'hai visto, ribatté Bernstein. L'ho adoperato per la messa in scena del Galerie des Glaces, commedia di Bernstein rappresentata a Parigi nel 1924, con Charles Boyer come protagonista. Quanto ti hanno dato per quel quadro quando l'hai venduto? Domandò allora Miller. Bernstein raccontò che sua moglie e lui l'avevano venduto a un mercante di Parigi per $50.000, 31.250.000 lire dell'epoca.